L'impresa che sta procedendo con i lavori nel complesso tra Viale Padova e Via del Boschetto ha richiesto per motivi di sicurezza e di carattere tecnico la chiusura del traffico veicolare in quest'ultima. Il periodo in cui la via rimarrà chiusa va dal 6 novembre al 31 dicembre. In questo periodo da Viale Padova alla residenza Boschetto potranno passare solo le biciclette su un percorso che sarà allestito appositamente. Mentre nel tratto che parte dalla residenza del Boschetto fino a Viale Tirreno potranno transitare solo i frontisti. Qua sarà eliminata la ciclabile esistente e verrà consentito il doppio senso di circolazione. Saranno quindi eliminati gli archetti che ora delimitano la pista ciclabile, ma sarà garantito in ogni momento il passaggio dei mezzi di soccorso, assistenza e polizia in caso di situazione di emergenza. Preparati a gustare le specialità tradizionali e le novità esplosive che potrai trovare all'Indiga. Gelato artigianale anche per l'asporto, per gustarlo in compagnia dove vuoi tu. All'Indiga il gelato da passeggio più gustoso, in cono, coppetta o con lo stecco. Fa tappa a Venezia oggi il viaggio del treno della salute promosso da Medici con l'Africa QAM, da Ferroviari con l'Africa e dalla Regione Veneto. Il treno è composto da 5 carrozze che sono state allestite alla stregua di ambulatori e che hanno permesso di effettuare screening gratuiti per la salute, effettuando numerosi tipi di controlli, dal controllo della pressione, del colesterolo, della glicemia a elettrocardiogrammi, da consulenze nutrizionali alla valutazione dello stile di vita. Il suo scopo è fare sensibilizzazione verso la prevenzione, informando in particolar modo i più giovani. Saranno organizzati incontri formativi nelle scuole superiori di tutte le città in cui il treno farà sosta e ciò sarà possibile grazie alla collaborazione con l'ufficio scolastico regionale. Presente all'arrivo la Presidente del Consiglio Comunale della città di Venezia, Ermelinda Damiano, la quale ha sottolineato che si tratta di un'iniziativa che ha una doppia valenza, dando risalto ai medici e a quanti hanno portato a termine la quinta edizione di questo viaggio speciale e continuando a diffondere il messaggio importante del diritto universale alla salute. In via Vespucci al Civico 130, sabato 14 ottobre, apre Acme Store, il nuovo negozio della tecnologia. Qui troverete elettrodomestici, accessori per la casa, ma soprattutto computer e cellulari. Inoltre Yuri ed Eddie rigenerano i vostri cellulari, Android ed Apple e i vostri computer, che siano PC o Mac. Sui vostri device assistenza a 360 gradi. Li trovate al 351 683 7940. Ieri si è tenuta con gran successo la manifestazione Autunno in Fiore, grazie alla quale a Chioggia sono affluite centinaia e centinaia di persone che si sono sparse per la città, non solo lungo il Corso del Popolo, ma riempiendo l'ormai famosa Rivavena. Una manifestazione che ha ricordato la Chioggia in Fiore che si è svolta la scorsa primavera e che ha visto intervenire associazioni e comitati per la decorazione proprio dei ponti di Rivavena. Al tempo il comitato omonimo, in collaborazione con l'associazione Amico Giardiniere, aveva proposto di decorare i ponti con piantine che sarebbero state accudite dai commercianti che avrebbero aderito all'iniziativa. A parte qualche sporadico caso in cui i commercianti si stanno effettivamente prendendo cura delle piantine prese in quell'occasione, nella maggior parte dei ponti le stesse hanno lasciato il posto a rami secchi, spogli, brutti da vedere, un colpo d'occhio molto diverso da quello che era nelle intenzioni. Ci siamo passati proprio ieri. Ciò che abbiamo potuto vedere è abbastanza desolante. Suggeriamo che le piantine ormai perse, di cui nessuno se ne sta prendendo cura, ridotte a rami secchi, vadano tolte e messe a dimora dove potrebbero essere curate con maggiore attenzione. Per chi volesse controbattere che ormai siamo in autunno inoltrato e le piantine è normale che stiano soffrendo per il cambio di stagione, invito ad andare sul canale di Chioggia Azzurra di YouTube e cercare il servizio analogo dello scorso 24 giugno. In fondo, abbellire con fiori e piantine sarebbe stata un'ottima idea, ma bisogna anche sapersene prendere cura. O si mettono le piante di plastica e si risolve la situazione sul nascere, o se sono piantine vere bisogna accudirle. Bisogna essere in grado di farlo.
Al Buffett potete gustare il delizioso panino burger con galletto da 150 grammi, accompagnato da fresca rucola, gustosa e saporita cipolla, crispy e formaggio con salsa peppers smoke. Il tutto a soli 13 euro fino al 3 ottobre. Buffett ti aspetta con prodotti di alta qualità e con altre fantastiche promozioni. Buffett, al Parco Commerciale Clodì sulla strada statale Romea, località Brondolo di Chioggia. L'associazione ambientalista Amico Giardiniere ha organizzato con Storia Corsara l'inaugurazione della nuova sede dell'associazione, che si terrà domani 31 ottobre il pomeriggio dalle 17 alle 19. La nuova sede si trova dietro la farmacia San Michele in via Padre Emilio Venturini ed è stata concessa senza oneri dalla famiglia Morelli. I soci vi aspettano per 2 castagne, 4 chiacchiere e un brindisi col vin brûlé dedicato agli antenati. I giochi per i bambini saranno organizzati da Storia Corsara, la quale invita i partecipanti a esplorare il proprio albero genealogico, la prima storia da conoscere e tramandare, quella della propria famiglia. Per partecipare è necessario prenotare, il numero lo trovate sul testo allegato, comunicando anche il nome di battesimo di partecipanti per il Gioco dei Santi. SD Auto informa della novità per il 2023, la revisione dei carrelli in sede. Si effettuano revisioni in sede dei rimorchi di massa complessiva non superiore ai 3.500 kg, 01 e 02, di carrelli per imbarcazioni, per moto, per auto, roulotte, trailer per il trasporto cavalli, carrelli tenda, carrelli trasporto animali e tutti i carrelli di massa complessiva non superiore ai 3.500 kg. Potete contattare SD Auto per qualsiasi informazione o chiarimento.